Mariska Marrapa, Guru Pekka Mariska Marrapa Mariska Argitei Ho apprezzato molto il suo sotra Soprattutto la parte sul non essere vittime Beh, grazie E siccome tu sei una benefattrice Noi fan di Law & Order Fonderemo l'unità vittime speciali Mariska Argitei Favoloso Noi non badiamo a spese Grazie, sua immessità Non dimenticare che niente eri là E niente sei pure qua Sono bellissimo e ho un segreto Immagino